... non è mai ma non è mai ma non è mai ma non è mai ma non è mai è tutto il suo rete è tutto il suo rete ok allora non ci siamo al passaggio e non è mai che stava facciamo il mio cuore guarda ho adesso e già i i i i i fra i i Grazie